Why will we do with a drunken whaler? Why will we do with a drunken whaler? Why will we do with a drunken whaler? Early is not a thing What a drunken whaler What a drunken whaler He is very close He is very close There is also a drunken whaler There is also a drunken whaler Are you able to shoot me? Yes I don't see anything with the drunken whaler No! Bullion! Dio cristo Me lascia sempre vuoti No! Stavolta non sono stato io Dai che stiamo andando contro Provo fa una cosa No! Ho lasciato Ho lasciato Ho lasciato Attenti Atenti Timone Girate a sinistra Girate a sinistra È morto Girate a sinistra Lo sto sparando Lo sto sparando No! Girate a sinistra Non sparando Eh vabbè ormai Hai fixato i buchi? Vado a fixarli Marin sei morto? Si Si Facciamo una roba del genere O la va o la spazza Che vuol dire? Che siamo morti Lo vedi sull'isola c'è un'altra nave Vediamo che se si avviciniamo a questa nave Mari preferiscono colpire quella nave invece che noi Ci avviciniamo a una cannonata a quella nave e pensiamo che sono quelli dietro Esatto esatto Benil Benil sta roba Si ma moriamo Così Si troviamo due navi che ci attaccano anziché una Cazzo cazzo Dintemelo che c'è uno scoglio davanti a noi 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 C'è uno scoglio Sto volando C'è uno scoglio Io vedo un po' in vertica Renzo Renzo E non so cosa fare vecchio mio Cos'è sta roba? Ci stanno sparando? No, sei uno scoglio davanti a noi Renzo mi son sentito un po' inclinato Batte lì Riparate ah riparate Se ne andiamo via Hai già fatto tutto E' buono Mi son sentito un attimo Come una scena triste del Titanic tipo Guarda ma si sono andati Non si cagano Non si cagano Non si cagano tra di loro Li ho presi Ok Vogliono combattere Dai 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 No ma si No No Si No Si No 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 Non No No Si Si Mi sto riparando Ciao Renzi Questo Ti da un miracolo Sto prendendo le cose e le sto buttando via Che stronzo Posso spararti, è vero? Aspetta è nato, dove stiamo andando? No, da sinistra Ma tu Renzo sei... Ho inciso uno Evi te Questa si è spawnato Tutte quelle blanca Non prende il sit 5 Allora Allora Viva